Incazzati da subito, grinda e qualità, perché ci andiamo tutti e due, ok? Non vi risparmiate perché in bandiera c'è gente valida, quindi diamo tutto e ci andiamo a vincere questa partita, ok? Dai ragazzi, su! Forza ragazzi, testa, cuore, gambe! Come cazzo siamo noi, voglio, come cazzo vi voglio! Gavarichi, gambe! Gavarichi! Vai il Castellino! L'Utice! Castellino! L'Utice! Vai il Castellino! L'Utice! Forza ragazzi!